Se in ottava la prima. Azione! La forza è il talento dei giovani di un'associazione che attraverso il teatro, la cultura e il cinema si impegnano a far veicolare la fede, la spiritualità e le tradizioni di una comunità e della Sicilia. Mesi di prove, di riprese, mesi di impegno, curando ogni dettaglio, dagli abiti alle location. Una macchina imponente, più di 130 persone coinvolte, che ripercorre la vita di Sant'Oliva, patrona di Pettineo, nel Messinese. Un film tra Sicilia e Tunisia, con la regia di Zino Giglio e l'esperienza di Francesco Nucara e Michele Tarzia alle riprese e al montaggio. Oliva nasce dal desiderio di noi pettinesi di riempire un arco di tempo che va dal 463 al 1600. A me piace ricordare in questo preciso momento il ruolo di Oliva come una che riscatta, diciamo, il genere femminile in questa epoca di femminicidi. Una donna, anche se bambina, che è riuscita a svolgere il suo ruolo. Sono stati dei momenti molto intensi e ha rafforzato molto questo dal punto di vista associativo. Speriamo di fare la prima durante la festa di quest'anno, perché ricade fra l'altro il quarto centenario, quindi i primi di maggio. L'associazione culturale e teatrale Small Shaker, al suo secondo film, da decenni ormai incanta il pubblico con i propri spettacoli e oggi vuole raccontare con un filo di emozione la figura di una santa, di una donna, rimarcandone il coraggio nel perseguire la fede, il bene, che deve ispirare ogni donna e tutta la società attuale. Non è un documentario storico sulla vita di Sant'Oliva, perché proprio di notizie storiche ce ne sono ben poche. Si è passati da un altro punto di vista, dal punto di vista della bambina Oliva. Il mio ruolo è Marta, la sua nutrice, che l'ha accompagnata durante questo percorso. Avvicinare la gente a quella che potrebbe essere la vera fede per la santa, dimostrare quello che lei da bambina, da ragazzina appena tredicenne è stata capace di fare in un'epoca in cui le donne avevano ben poco valore. La santa della fede, della conversione, quindi l'amore che lei provava verso Dio senza uguale.